E' un'altra cosa che c'è, non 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 c'è. Non c'è, non c'è, non c'è, non c'è. Non c'è, non c'è, non c'è, non c'è. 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 Non c'è, non c'è, non c'è. Non c'è, non c'è, non c'è. Non c'è, non c'è, non c'è. Faccio legare la mia compu Sì Ora sono più io Arriva gli Alda Ok Alda adesso Trisha breve Vai lì Tip Tide, va gioco Mad in 2 Non ce l'ho la seconda Non ce l'ho la stanza Non ce l'ho la stanza Eh, non ce l'ho la stanza Vieni il boss Mi ha risparmiato per il foglio No Lisce Non ce l'ho la stanza Non ce l'ho la stanza Non è florescienza Guardate 2-2 però posizionano bene, vedai che arrivano io non ce l'ho io non ce l'ho io arrivano adesso guarda sopra non ho cercato la cosa non ho cercato la cosa non ho cercato la cosa non c'è la viola attenta non c'è la stanza tra poco si sale ora attenti sopra le palle non ti l'erco neppure in quattro secondi portale fatemi un partito 20 c'è il PPL PPL il PPL non ti l'erco dove all'està a pescadere con di Bob c'è il combo walrus pala adesso ok ok riccio andiamo a rinforzare non tanto non panicateci troppo a guardarlo pronti Link Sfocciamo a Jostun Però io NG Link Scef Puoi tenermi anche la Eh si puoi stare fermo qua Tranquilli diritti Tendi alle strisce Tutto lo stun Guarda gli altri Strisce Sotto le barriere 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 Spesso la lì up Uno Un Be where Fisch Oh l'altro beast per il fiore ah f***** niente elmo